ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo in compagnia di mio cugino Alfie. Ciao. Oggi siamo ritornati con le Build Battle e ora dobbiamo costruire un piccone. Spero che vinciamo come sempre. Iniziamo. Il piccone è chi lo sa fare. Hai detto bene. Io già sono scarso, poi mi fanno fare pure i piccoli. Come si fa sto piccone? Io lo faccio a caso, non me ne fotte se è brutto. Così. Spero che vada bello. Uè. Sarà uno schifo. Però spero che vinco. 1, 2, 3. Sì, però lo so fare. Vedi cosa fa sto piccone? Mamma mia. No, non lo so fare. E secondo te io lo so fare? Questo è il mio piccone. Avete il diamante. Non me ne fotte, sei brutto. E ciao. Ecco. Questo è il mio piccone in diamante. Eccolo qua. Il mio è ancora più brutto, vedete? Sì. No, lo vedo nella partita. Ok. Questo è il mio piccone. Ora posso fare pure qualcos'altro, sì. Così. Bianco. Faccio questo. A caso. Una pixel art di questo. Che io non lo so fare, non me lo devo fare. Come devo fare? Continuiamo ragazzi. Ecco, io ho finito. Ho fatto questo. Finito? Però è carino. Ma perché se l'ha? Tu metto pure un poco di pietra. Che sta spoccando con la sola. Pietra. Poi metto pure la pietra rossa, smeraldi, lapislazzuli, ferro e oro. Sarà bellissimo il mio. Bellissimo. Poi un po' di lapislazzuli, un po' di pietra rossa. Poi per trovare questi minerali in Minecraft sarebbe bellissimo. Un po' di carbone. Ecco qui il carbone. Col ferro. E soltanto la pietra rossa. Ecco qua, io ho finito. Questa è la mia creazione. Se non vi piace, ditelo nei commenti. E lasciate like, arriviamo a 10 like. Se non siete iscritti iscrivetevi, cliccate il tasto rosso iscriviti e iscrivetevi al canale per non perdervi queste cose fantastiche. Io ho finito. Tu? E domani ci sarà pure un video sulle Edwards. Abbiamo 15 secondi, ce la fai? Io metto un poco di luci. No, non le ho messe. Vediamo cosa abbiamo combinato. Allora, questo è il mio. Subito cominciamo, sempre in ogni video cominciamo con il tuo. Vabbè. Vabbè. Solo per la pixel art, perché poi... Merda. Che schifo, super puppo. Super poop.
Questo è il mio. Super Poop! Quale super poop? È così Non è nemmeno un bello. piccone, non ti ho votato nemmeno. Ah, buono, Super così non è super poop. Oh. Questo è Legendary. Questo è scemo. Posso entrare? Non posso neanche entrare. Sì, con il pulsante, non lo No, vedi? no, sì, però non facevo. Che? Ma Super perché hanno colpito poop. tutti gli alberi? Era un piccone. Boh. Questi sono pazzi. Poi spero che vinco io, devo Vediamo chi vincere. vince. Che è sto buco? Oh. E vince... Ho vinto! Sì! Con il buco pure, che ti hanno fatto? Comunque ho Sei vinto! arrivato secondo! Sì, ho vinto! Grande ragazzi! Grande! Guarda, sono arrivato secondo io, ma c'è D'Affonso sei. Lasciate like per questa fantastica azione. Siamo arrivati tu prima e io secondo, grande. Facciamo un'altra partita. A 3-2. Poi Dobbiamo aspettare un altro giocatore. Ci stiamo soltanto noi due. no, l'ultima partita e poi basta, ok? Ok. Vabbè ragazzi, ora faremo un'altra partita e faremo un'altra partita. Ragazzi, ci vediamo con la partita iniziata. Ciao. Ecco qua ragazzi, siamo a 10 secondi, ora siamo a 5, 4, 3, 2, 1, vai! Iniziamo! Ok, vediamo cosa dobbiamo fare. E ora vediamo. Water, Oh. acqua. Oh mio Dio! No, non è. No, ragazzi, mio cugino ha sbagliato, il Wither. E chi sa fare sto Wither? Io lo faccio puccioso. No, bugiato no, mi fai intenerire e ti metto leggendario. E perciò? Puccioso come un'altra storia di dire cosa volere. Allora, Wither. Questa è la coda del mio Wither. La più della farmacia. E mo come lo devo fare? Quando non ci stanno le teste del Wither. Ah, ci stanno? No. Ah, Ci sono quelle dello scheletro e neanche del creeper. Va bene. Giù. Però io sicuramente lo faccio Wither bellissimo. è gigante. Questo Wither è gigantesco. Ok, fa schifo sto Wither. Ah no, è bellino forse. Sì, bellino, poi non è buono proprio. Stati zitto che tu lo fai uno schifo. Sembra un Enderman. Mo qui ci faccio i suoi fichi. Non c'è la testa del Wither, c'è soltanto dello scheletro. Oh no. Vediamo cosa ci può stare mo. Però. E qua cosa ci posso mettere allora? Ora a vedere. Io voglio vedere cosa ci posso mettere. Copiona. Cosa ci posso mettere qua? Ci metto delle cose Pensaci qua. dove dovrei stare a guardare. Pensa. Mi è venuta un'idea fantastica. Fantastico. Però spero che non si brucia il legno. Ora vedo se non si brucia. No, non si brucia. Che bello. Poi Metto un po' di queste. Qua. E poi qua ci metti il fuoco sopra. Ok. Qua. E qua. Ecco qua. Pure intorno al Wither, ecco.
ci metto. Qui mi è venuta un'idea cosa mettere. Vediamo se si mette. Cosa? Non vedere, copione. Oh, Tu dici che ero io il copione. Sto vedendo. Tu stai vedendo. Io sto vedendo, ho detto cosa? Però hai visto, ti ho visto. Ecco. E qui. Lino piccolo. Scusate dei rumori che è il mio fratellino piccolo. Ora possiamo pure continuare. Spero che stiamo anche in santa pace. Non me le date, ok. Ok, si possono. No, non si possono mettere, non ci credo. Allora qua ci metto questo. 30 secondi. Ecco qua, abbiamo 30 secondi. Mettiamo un poco di fuoco. Oppure mi è venuta un'idea. Non lo metto il fuoco. No. Faccio qualcos'altro. No, è meglio di no. Non ce la faccio poi. Serve qualche uovo. Ok. No! L'ho fatto, forse è bellino. Eccomi. Questo è il mio. Wow, ma sempre con il tuo incominciamo. Super poop. Non Ehi. mi piace. Com'è il Wither? Ha 3 teste poi. Ha 3 teste. Tu come hai fatto il test? 3. Lo voglio vedere. Eccolo qua. Oh, qua sta l'omino che sta sparando. Che sta girando. Oh, è bellino. Dov'è il Wither? È questo. No, però devi metterti bene. Non ti ho votato. Che è questo? Super pup. Ma cioè, boh, tu non l'hai visto bene come era bellissimo. Fa schifo. Fa schifo il tuo. Bello che tuo era. Sì. Ragazzi, scrivete nei commenti qual è più bello, il suo o il mio. Il mio è normale. Il Tu non mio. l'hai proprio fatto. E tu cosa hai fatto? La pistola? Sembra un Ma tu palla. non l'hai visto E il neanche. Wither poi. Io ho visto. E questo che cos'è? Fa schifo. No, non mi piace. Fa schifo. Super Bowl. Vediamo chi ha vinto. Vedete, vinco io. Stai scoppiando pure. E ho vinto! E come senza Wither? Sì, si è tolto. Sono Che arrivato bello! secondo io, guarda. Sì. Vediamo, guarda. Ecco, Mary e Ice d'Afonso. Mary aveva fatto 3 Vabbè partite. ragazzi, per il video è tutto, lasciate like, arriviamo a 10 like, iscrivetevi al canale premendo il tasto rosso e iscriviti. Ci vediamo al prossimo video, sono l'imperatrice delle Bull Battle, ci vediamo al prossimo video, ciao! Ciao.